...agente maggiore alto al vostro capo struttore, da questo momento potete parlare su quanto vi sono richiesto, e la prima e l'ultima parola che dovrà uscire dalle vostre foglie sarà signore, tutto chiaro, luridissimi, fermi... ...signorini signore! Ah che cazzo non vi sento, rispondete come se ne aveste davvero! ...signorini signore! E se voi signorine finirete questo corso, e se sopravviverete all'addestramento, sarete un'arma, sarete dispensatore di morte, pregherete per combattere, mattina quel giorno, siete uno sputo, la più bassa forma di vita che ci sia nel globo, non siete neanche fattuti esseri umani, sarete solo pezzi in formi di materia organica antipia, comunemente detta merda! Dato che sono un duro non mi aspetto di piacervi, ma più mi odierete più imparerete! Io sono un duro però sono giusto, lì non si fanno distinzioni razziali, lì si rispetta gestaglia come negri, ebrai, italiani o messicani! Lì vigile eguaglianza non conta un cazzo a nessuno! I miei ordini sono di scremare tutti quelli che non hanno le palle necessarie per servire nel mio menemato corpo! Capito bene, loridissimi vermi? Signore, signore! Ah che cazzo non mi ha sentito? Signore, signore! Come mi chiami, faccia di merda? Signore, soldato Brown, signore! Valle, d'ora in poi tu sei il soldato Biancaneve, ti piace questo nome? Signore, sì, certo, signore! E c'è una cosa che non ti piacerà, soldato Biancaneve, non si serve il piatto negro nazionale né il pollo fritto né il cocomoro alla mia mezza! Signore, sì, certo, signore! Sei proprio tu, Donway? E io chi sarei? Chi ha parlato? Chi cazzo ha parlato? Chi è quel nulido stronzo comunista che è compinaro che ha firmato la sua condanna a morte? Ma non è nessuno, eh? Sarà stata la fatina buona del cazzo! Vi ammazzo a forza di ginnastica e vi faccio venire i muscoli al buco del culo! Che ci potrete succhiare il latte senza cannuccia! Allora, sei stato per caso tu, brutta stronza? Signor no, signore! Un pezzo di merda con la faccia da barba scommetto che sei stato tu! Signor no, signore! Signore, l'ho detto io, signore! Però, senti, senti, abbiamo tra noi un attore comico, il soldato Joker! Io ammiro la sincerità! Sì, sì, tu mi piaci, vieni a casa e ti faccio scopare mia sorella! Brutto sacco di merda! Io ti metto sotto, ti farò un culo così! Sì, tu non riderai, tu non piangerai! Qui si riga di rito e basta! Ti faccio vedere io! Alzati i piedi, tirati su! Datti subito una regolata, amico mio! Se no io ti smito il cranio e ti cago in gola! Signor sì, certo, signore! Perché sei qui nel mio benemato corpo! Signore, per uccidere, signore! Allora tu sei un chiser! Signor sì, signore! Ammi una faccia da guerra! Signor sì, signore! Voglio una faccia da guerra! La mia faccia da guerra! Avanti con la tua faccia da guerra! Anche per il cazzo non fai paura a nessuno, voglio una faccia da guerra vera! Non mi fai paura, ti ci devi applicare! Signor sì! Signore! E tu che scusai? Signore, scusami che il signore! Le domande qui le faccio io di una prova contraria, sono stato chiaro? Signor sì, signore! Bene, grazie mille, ti dispiace se comando io per un po'? Signor no, signore! Sei un po' emozionato? Sei un po' nervoso? Signor sì, nervoso, signore! Solo io che ti rendo nervoso? Signore! Signore, cosa? Avevi mica intenzione di darmi dello strancio? Signor no, signore! Quanto sei alto, soldato? Signore, 1,73, signore! 1,73, prima non facevano fila di merda così alte! Cerchi anche di fregarmi qualche centimetro, eh? Signor no, signore! Ah, è chiaro! Io dico che la parte migliore dello schizzo da cui sei nato è colata tra le chiappe di tua madre ed ha macchiato il materasso! Tanto fatto con lo scarto! Da dove cazzo vieni comunque soldato? Signore, cazzo, signore! Strano! Io ho sempre saputo che nel tempo ci nascono soldati!